Senza soluzioni di continuità, l'attività del Teatro Verdi, per quanto riguarda anche la programmazione estiva, continua difatti già con maggio i nostri appuntamenti non solo al chiuso, ma anche, questa è la grande novità, all'aperto. Da quest'anno andiamo a valorizzare, rivitalizzando anche uno spazio molto importante di Pordenone, che è la piazzetta Pescheria, che diventa la nostra arena all'aperto. Ci saranno appuntamenti di jazz, di musica, di danza, che si svolgeranno ogni martedì e avranno questa cadenza settimanale fino a fine luglio. Dopo, da fine luglio, il teatro riprenderà altri tipi di attività che sono al momento allo studio in programma e che verranno presentate più avanti. L'appuntamento di oggi è un appuntamento molto importante, non solo per l'aspetto legato alla piazzetta, ma anche per questo allargamento del team di consulenti. Abbiamo infatti con noi Francesco Beazzatti, un grande artista conosciuto in tutto il mondo e un grande esperto di jazz che ci propone appunto il suo programma. Poi presenteremo la nostra nuova consulente prosa, Claudia Cannella, che è io la chiamo spettatrice specializzata, nel senso che lei, svolgendo un'attività da molti anni molto importante come direttrice, ad esempio, della rivista Istrio, che è la rivista trimestrale del teatro e dello spettacolo, fa parte anche del mondo della critica e scrive anche per il Corriere della Sera per quanto riguarda gli spettacoli di prosa. Quindi abbiamo una persona competente e di profonda conoscenza del mondo teatrale, ma anche e soprattutto molto conoscitrice di quelli che sono i gusti del pubblico, gli orientamenti del pubblico, di un pubblico che sta cambiando, perché con la pandemia proprio questo approccio al teatro è un approccio del tutto nuovo e quindi avevamo bisogno e abbiamo trovato questa persona che unisce l'esperienza alle competenze specifiche e anche a questa grande sensibilità nei confronti del nostro pubblico. L'estate quindi comincia in maniera spumeggiante e continuerà per poi trovare il suo sfogo nella programmazione normale dell'anno da settembre in poi. Vuoi assaggiare una birra dove al suo interno scopri la specialità tipica friulana? Lumi Beer, il prodotto ricavato in 20 ettari di terreno coltivato orzodistico, biodiversità, performance ambientale. Lumi Beer nelle sue 5 versioni disponibili, 4 per consumo veloce e dissetante e la versione Magnum per intenditori. Lumi Beer si abbina a qualsiasi palato. Lumi Beer è un prodotto esclusivo Azienda Agricola Pancera, il buon seme, i buoni frutti.